Ciao a tutti, io mi chiamo Lucas e siamo qui per dare sequenza allo studio del programma Vieni Seguimi. Studieremo Giosuè dal capitolo 1 fino al capitolo 8, poi i capitoli 23 e 24. Prima di cominciare, vorrei condividere con voi una curiosità. Ok? Giosuè significa in ebraico Yehoshua, ok? E l'abbreviazione di questo nome è Yeshua, il Signore salva. È lo stesso nome del nostro Salvatore e Redentore, Gesù Cristo. Quindi, perché vi ho condiviso questa curiosità? No? Perché il programma Vieni Seguimi ci chiede spesso di guardare ai simboli, alle prefigurazioni del nostro Salvatore Gesù Cristo nell'Antico Testamento, che viene chiamato all'inizio del programma Vieni Seguimi il primo testamento di Gesù Cristo. Quindi, per voi cosa cambia? Sapere che il nome di Giosuè è lo stesso nome del nostro Salvatore e Redentore, Gesù Cristo. Tenete questo in mente durante la lezione, perché credo che vi aiuterà a vedere Gesù nei simboli, nelle prefigurazioni, durante tutta la lezione di questa settimana. Ok? Quindi iniziamo subito. Giosuè, capitolo 1. Eccoci qua. Un contesto di quello che sta succedendo qui. Il popolo è accampato ai bordi del Giordano. Ok? La terra promessa è davanti a loro. Qui. E Giosuè si trova in una posizione che conosce molto bene chiunque abbia mai ricevuto una chiamata più grande di quanto si senta capace. Può essere, vi do un esempio, no? Persone che vengono chiamate ogni tanto per servire nelle presidenze della società di soccorso, giovani donne, ramo, vescovato, quorum. Molte volte queste persone non si sentono capaci di svolgere la chiamata e sentono difficoltà e a volte hanno anche paura in svolgere queste chiamate bene. E vedremo qui un insegnamento che Dio qua dà a Giosuè. La prima cosa che Dio dice a Giosuè, lo dice 3 volte: sii forte e fatti animo, nel versetto 6. Poi nel versetto 7, sii forte e fatti animo. Nel versetto 9 di nuovo, sii forte e fatti animo. Non ti spaventare e non ti sgomentare, perché l'Eterno tuo Dio sarà con te dovunque andrai. Che bellissima promessa qui, no? Nota che il Signore non dice a lui, no? Sii forte perché sei capace, ok? Dice sii forte perché io sono con te. E qual è la differenza per voi? Cosa cambia nella nostra vita se il coraggio nasce dalla presenza di Dio e non dalla nostra capacità? Cosa cambia per noi? Il coraggio spirituale autentico non è assenza di paura, non è questo. È la certezza che il Signore è nella alleanza con noi. È sapere che sono forte perché il Signore è con me. Non sono forte perché io sono capace. Giosuè qua nel capitolo 9 è molto chiaro, no? Non toglie la difficoltà, afferma la presenza di Dio in mezzo ad essa. Quindi non saremo forti perché Dio ci toglierà la prova, la provazione, le difficoltà. Saremo forti perché Dio sarà nel mezzo della difficoltà con noi, lì a combattere, a sostenerci. E c'è un altro aspetto qui, perché quando una cosa viene detta 3 volte nelle scritture, di solito vuol dire che la persona deve dare molta attenzione, chi sta dicendo vuole che la persona sappia che quello è veramente molto, molto, molto importante. Ok? Quindi spero di aver chiarito qua. Okay, c'è un'altra scrittura che volevo leggere qui insieme a voi. Dice così, ok? Questo libro della legge non si diparta mai dalla tua bocca, ma meditarlo giorno e notte,
avendo cura di mettere in pratica tutto ciò che avevi scritto, perché allora riuscirai in tutte le imprese, allora prospererai. È molto bella questa scrittura, perché sembra, no, di essere un comandamento militare, no? Quando il Signore dice: sii forte e fatti animo, sii forte e fatti animo. E nel mezzo di questo comandamento, possiamo chiamare così, no? Dio interrompe e dice così, ok? Il Signore inserisce un'istruzione che potrebbe sembrare fuori contesto. Non dice studia la tattica o allena i soldati, no. Dice così: medita la parola di giorno e notte. Meditare continuamente la parola di Dio. Sai, mi piace pensare che qui fosse un invito a Giosuè di Giosuè, fidati più di me che dai numeri, che dalla tua forza. Fidati di quello che io sono capace di fare, non di quello che tu sei capace di fare. Ricordati della mia legge, della mia alleanza, dei miei comandamenti, che sono una protezione per il popolo di Israele e anche per noi oggi. Il Signore collega qui esplicitamente lo studio delle scritture con la prosperità del cammino e la saggezza delle decisioni. Non è una formula magica, ok? È la logica dell'alleanza. Chi vive immerso nella parola di Dio sviluppa la capacità di vedere le situazioni con occhi diversi, dice il profeta Nelson nella conferenza di 2020. Okay? Nel discorso, ascoltatelo. Dice così: vi prometto che mentre aumenterete il vostro sforzo per nutrirvi dalla parola di Cristo, con diligenza, trovando gioia nella sua parola, scoprirete che quel nutrimento ha il potere di trasformare la vostra vita. Allora, quando siamo stati, no, nell'incertezza, nella paura, in che modo studiare le scritture ha cambiato il modo di vedere la situazione? Sai, ho attraversato periodi difficili, principalmente il cambiamento, il trasferimento in Italia. All'inizio, alla fine del 2017, no, quando ho scoperto che saremmo vissuti qua per molto tempo, mi sono spaventato, ho avuto paura, volevo tornare a casa e mi ricordo che il mio unico amico, no, in quel periodo, a parte i miei familiari qua in Italia, era la scrittura. Quindi ho trascorso molto tempo leggendo le scritture quando sono arrivato, anche per imparare la lingua, ma per avere speranza, fede, trovare la pace che il Salvatore dà tramite la sua parola, che il Signore dà tramite la sua parola. Sono molto, molto felice perché oggi, anche se ho anche finora, no, qualche difficoltà nel parlare, formulare frasi, sono qui a condividere questi studi, le mie impressioni con voi oggi. Sono molto grato per questo. E grazie a voi perché l'ho guardato. Allora, abbiamo concluso praticamente quello che c'è. Non mi piace dire questo, ma quello che c'è di importante qui nel capitolo 1 di Giosuè. Okay? Vi invito a leggere tutto il capitolo perché così potete approfondire, no, lo studio, conoscere il contesto e sapere perché certe cose, certe decisioni vengono prese. Okay? Quindi andiamo al capitolo 2. Qui. Okay. Nel capitolo 2 Giosuè, come ha fatto Mosè nel deserto, manda 2 spie a Gericò. Sai, una parentesi, ho avuto l'opportunità di andare a Israele questo anno e sono andato a Gericò.
ho visto quello che loro credono di essere, no? I rimanenti delle mura di Gericò. È una bellissima città, mi piace molto come posto. E quando ero lì ho avuto la possibilità di studiare e leggere queste storie, e leggere le storie nel luogo, no? Dove la tradizione dice che è successo, cambia la prospettiva, il modo come vediamo la cosa. Quindi, ok, torniamo nella lezione, no? Il testo la presenta senza filtri, qua, presenta Raabe, ok? Quella che non mi ricordo come si dice in italiano, è la nonna della nonna di Davi, ok? Penso che avete capito. E di conseguenza è un antenato del nostro Salvatore Gesù Cristo. E guardate come viene presentata nelle scritture, ok? Senza filtri, ok? Dice chiaramente che è una prostituta straniera ai margini di ogni categoria religiosa e sociale dell'epoca. Dice chiaramente così, ok? Il Signore avrebbe potuto scegliere chiunque per salvare le spie, ok? Ma scelse lei. E questo non è un dettaglio imbarazzante in cui io ho vergogna di venire qui davanti a voi e dire prostituta. No, non è così, ok? Il Signore l'ha scelta perché lei ha affermato che Dio di Israele era l'unico e vero Dio. E lei non ha mai veduto il mare rosso, il manà, ha solo ascoltato. Qua nel versetto 11 dice così, no? E non appena l'abbiamo udito, il nostro cuore è venuto meno e non è più rimasto coraggio in alcuno a causa vostra, poiché l'Eterno, il vostro Dio, è il Dio lassù nei cieli e qua giù sulla terra. Che bellissima testimonianza. Poi, Raabe, come vi ho detto, non ha assistito, niente. E questo capitolo, questa scrittura, questo versetto 11, spiega o descrive pienamente quello che dice Moroni 10, versetto 4. La conferma che viene dallo Spirito Santo a chi chiede con fede sincera. E la fede di Raabe non rimane, come potrei dire, solo pensieri, diventa azione, ok? Diventa scelte concrete. Lei nasconde le spie, mentre mente, no? Possiamo dire così, ai soldati del re per proteggerle. Okay? Negozia il salvataggio della sua famiglia e appende il filo scarlatto alla finestra. E il filo scarlatto qui rappresenta o può rappresentare, ok? Fa molta differenza, principalmente. Non so se vi ricordate nella lezione di Esodo, dove il Signore chiede al popolo di Israele di mettere sangue sulle architravi, mi sa che si dice così, okay? Nella notte di Pasqua. È un segno visibile che protegge nel giorno del giudizio chi si trova al riparo del sangue espiatorio. E Raabe non sa tutto e quello che significa quel colore, ma le obbedisce e viene salvata. E qua è un insegnamento molto profondo perché a volte non comprendiamo i comandamenti che riceviamo da Dio. Succederanno volte in cui non comprenderemo praticamente niente di quello che ci è stato chiesto, ma possiamo seguire l'esempio di Adamo, che è quello di non so, lo faccio perché Dio mi ha chiesto. Semplice così. E questa obbedienza, questo esempio di Raabe è molto bello. Mi fa pensare che l'espiazione di Cristo arriva
anche alle persone che secondo le tradizioni, la religione, pensano di non essere meritatevoli dell'espiazione del Salvatore, Gesù Cristo. La grazia arriva a tutti e è una scelta nostra accettare la grazia, o meno. Raabe agisce prima di avere tutte le risposte. La sua fede è imperfetta, è incompleta, è limitata a ciò che ha sentito, ma lei è sincera e vorrei chiedervi in che modo la nostra fede è simile alla fede di Raabe. Cosa ci sta impedendo di agire come lei? Cosa mi impedisce di agire come lei anche quando non sono sicuro di quello che accadrà? E si collega di nuovo all'insegnamento che Dio ha dato a Giosuè. Sii forte, fatti animo. Leggi la mia legge e studia le mie parole. È il modo che possiamo avere per agire come Raabe. Perché non sappiamo tutto. Non abbiamo una fede completa. Siamo incompleti. È per questo che siamo venuti qua, per diventare completi, ma ancora non lo siamo. E la fede autentica non è un accordo, mi piace pensare così, che non è un accordo intellettuale con la dottrina. Per esempio, non è che perché io faccio una cosa che la dottrina è costretta a ripagarmi. No, lo faccio perché voglio obbedire il mio Salvatore, il mio Dio e seguire il suo esempio. Ovviamente vengono ricompense, la scrittura dice che prospererai, ma non è lo intento iniziale, non è il nostro desiderio obbedire per ricevere. L'obbediamo per grazia. Obbediamo perché vogliamo seguire Dio e avere la sua presenza nelle difficoltà. Vorrei passare al capitolo 3 e il capitolo 4. Penso che abbiamo imparato molto riguardo a Raabe qui in questo momento. Okay? Il contesto storico è molto importante, vi voglio sempre condividere con voi, ma è una lezione un pochettino estensa, quindi vi invito a leggere, perché qua capirete com'era il paese, perché c'era un re prima che arrivasse il popolo di Israele e loro dovevano confrontarsi, quindi ci sono vari aspetti nella lezione. Quindi passiamo al capitolo 3 e al capitolo 4. Torniamo al popolo di Israele qui. Mentre eravamo a Gericò, ora torniamo al popolo che sta per attraversare il Giordano. Okay. Il Giordano è in piena, ok? E è un, come si dice? River? In italiano? Mi sono dimenticato. Okay? È molto profondo, come fiume, si dice fiume, no? È un fiume molto profondo. E non gli dice nessuno che il fiume è profondo, ma il Signore dice al popolo di avanzare verso il fiume. Ok? Avanzate. E qui sta per succedere una cosa molto simile a quello che è successo al Mar Rosso, va bene? Ma c'è una piccola differenza nel modo come si svolge il miracolo, ok? E vorrei condividere con voi a vedere i simboli, vedere come è svolto e perché il Signore chiede al popolo di santificarsi prima di andare. Ok? Dice così nel versetto 5, come possiamo leggere qui, no? E Giosuè disse al popolo: santificatevi, poiché domani l'Eterno farà delle meraviglie in mezzo a voi. È un invito per noi oggi, pure. Dobbiamo santificarci perché
domani, non letteralmente, arriverà l'Eterno. Arriverà il nostro Salvatore e Redentore, Gesù Cristo. Quindi non è esagerazione, penso. Ok? Quindi andiamo qui nel versetto 15, 16, 17. Vorrei leggere questi versetti insieme a voi. E appena quelli che portavano l'arca giunsero al Giordano, e i sacerdoti che portavano l'arca ebbero messo i piedi nell'acqua della riva, il Giordano straripa ovunque durante tutto il tempo della messe. E le acque che scendevano dall'alto si fermarono e si elevarono in un mucchio a una grandissima distanza, fin preso la città di Adam, che è accanto a Zartan, e quelle che scendevano verso il mare della pianura, il mar Salato. Qua parla del mar Salato, sì. Furono interamente separati da esse, e il popolo passò di rimpetto a Gericò. Abbiamo visto nel versetto 5 l'importanza della santificazione, perché qui stava per succedere qualcosa molto importante alla fine di questo capitolo. Allora, pensate a una situazione nella nostra vita in cui abbiamo aspettato che il Giordano si aprisse prima di muoversi, ok? Il Giordano può essere una difficoltà che stiamo affrontando. Quante volte non siamo portati ad lamentarsi, ad aspettare, e qua il Signore invita loro chiaramente ad agire. Preparatevi, santificatevi e agite. E questo è l'invito principale del Signore qui. Come un membro della Chiesa, no? Ogni domenica si prepara a prendere il sacramento. Il Signore e la qualità di quella preparazione determina la qualità dell'esperienza. Ok? Posso spiegarmi meglio qui. Per esempio, se durante la settimana, ok, io mi preparo per andare domenica in chiesa e prendere il sacramento, l'esperienza sarà totalmente diversa. Diversa da, per esempio, se io durante la settimana non faccio niente, il sabato sera vado a dormire alle 5 del mattino, poi mi sveglio la domenica, vado a dormire alle 5 del mattino domenica, mi sveglio alle 9:30, la riunione inizia alle 10, arrivo di corsa, non ho tempo di arrivare in chiesa, sedermi, ascoltare i preludi, e durante la preghiera sacramentale sono agitato. L'esperienza non è uguale, sai? Non ho dato tempo allo Spirito di santificarmi per partecipare di quell'esperienza. E qua dico santificare, può essere tranquillizzarsi, può essere pace mentale, fisica pure, sai? E godere del momento. Quindi dobbiamo godere il momento mentre rinnoviamo le nostre alleanze qui. E qual è l'importanza della preparazione, della santificazione prima di un'ordinanza, o prima di un evento molto particolare? E è quello che ha chiesto Dio al popolo qui. Poi, se andiamo al capitolo 4, che è la continuazione di questa storia, capitolo 4, eccoci qua, che vedremo che dopo l'attraversamento il Signore dà un'istruzione insolita a Giosuè, ok? E vedremo qual è questa istruzione insolita che ha dato Dio a Giosuè. Qua nel versetto 23 dice così: poiché l'Eterno, il vostro Dio, ha prosciugato le acque del Giordano davanti a voi, finché voi foste passati, come l'Eterno, il vostro Dio, fece al Mar Rosso, che egli prosciugò finché fossimo passati, così che tutto il popolo della terra riconoscono che la mano dell'Eterno è potente, e voi temiate in ogni tempo l'Eterno, il vostro Dio. Okay? Mi piace insegnare in questa maniera perché vediamo qua perché loro hanno fatto quello che hanno fatto. Poi, se leggiamo i versetti sopra,
vediamo che Dio ha chiesto al popolo di Israele di mettere 12 pietre come un ricordo di quello che è successo lì. Ok? E il popolo di Israele, gli ebrei in generale, sono un popolo che si attaccano molto ai simboli, usano molto simboli per ricordare dell'alleanza, di quello che hanno fatto, stipulato con Dio, delle promesse di Dio. No? E anche noi, come membri della Chiesa di Gesù Cristo dei Santi degli Ultimi Giorni, abbiamo molti simboli, non fisici, ma abbiamo simboli come la nostra investitura, come le scritture che possiamo avere a casa, il fatto di rinnovare il sacramento ogni settimana è un simbolismo che abbiamo anche noi, quindi loro hanno tanti simboli e anche noi abbiamo, dobbiamo solo imparare a riconoscere questi simboli, ok? E a creare i nostri simboli personali, simboli che ci ricordano del nostro Salvatore, della nostra alleanza con Dio. Vedo per esempio tante famiglie che hanno a casa una foto di Gesù Cristo, che lasciano sempre le scritture a tavola, che... Ci sono tanti esempi, ok? Quindi ognuno ha il suo. Quindi siamo liberi per creare i nostri simboli che ci fanno ricordare del nostro Salvatore. Ovviamente sono simboli semplici, no? Niente di esagerato, va bene? Quindi 12 pietre al Giordano è come un memoriale dell'alleanza del nostro Salvatore e le ordinanze della Chiesa come memoriali permanenti dell'espiazione di Cristo. Quindi mentre quelle 12 pietre ricordano il popolo dell'alleanza, le ordinanze che sono simboli pure sono un memoriale permanente dell'espiazione del nostro Salvatore Gesù Cristo, sono un ricordo costante di quello che Gesù Cristo ha fatto per noi. Poi vorrei passare al capitolo 6, qui, nel capitolo 6. Salteremo il capitolo 5, non che non sia importante, ma è solo per mantenerci dentro il tempo, siamo già a 27 minuti, quindi non vorrei fare una lezione molto, molto lunga. Qui parliamo della caduta di Gericò, delle mura di Gericò. Okay? E Gericò era chiusa, okay? Mura doppie, guardie, nessun punto debole visibile, e le istruzioni del Signore per conquistarla sono praticamente diverse. Ok? Lasciamo così, diverse. Qualcuno che ha studiato tattiche sa che quello è insolito. Quindi, marciare in silenzio per 6 giorni, 7 notti, per 6 giorni, 7 volte il settimo giorno, suonare i corni di montoni, gridare, nessuna arma offensiva, sai? Sono come le proteste che fanno di solito a centro città. Se fossi stato un soldato israelita, non mi piace pensare che se io fossi stato un soldato, come avrei reagito a queste istruzioni? Sai, ma e cosa avremmo fatto? Cosa avrei fatto io? Sai, se mi chiedono di camminare intorno alla città, gridare. Io personalmente penso che avrei detto, ma... non posso dire la parola. Che non è una cosa molto normale da chiedere a un guerriere. Sai, un guerriere. E vediamo questo, come il Signore agisce in maniera insolita per risolvere i problemi del popolo di Israele. È molto bello studiare questo. Ok, questo è precisamente il punto, okay, della lezione. Il Signore non vuole che Israele creda di aver conquistato Gericò con la propria abilità, con le proprie mani, con le armi. No. La vittoria deve essere riconosciuta sua. E il Signore che dice, la vittoria è mia. Okay? Sono io che sto facendo qui. Per questo che vi chiedo queste cose insolite da fare. E le istruzioni irrazionali, no? Tra virgolette irrazionali, hanno una funzione molto precisa. Selezionano chi ha vera fede. Per esempio, vi ricordate del serpente nel deserto? Bastava solo guardare.
e il popolo non ha guardato. Molti non hanno guardato. Sai, e qui di nuovo il Signore usa una tattica un po' diversa, diciamo così, ok? Per provare le persone, per sapere chi veramente sta seguendo a Lui e chi non lo sta facendo. E l'obbedienza, senza capire completamente il perché, è una delle forme più mature di fede. Sai? I giovani guerrieri di Elamam non sapevano se sarebbero sopravvissuti. Qua un esempio, vi do un esempio, no? Eppure obbedivano per fede. Potete leggere questa storia in Alma nel capitolo 57. Come loro, Israele marciò attorno a Gericò senza capire la tattica e le mura caddero. E come possiamo applicare questo nella nostra vita, questo principio? C'è qualcosa che il Signore ha chiesto di fare che ti sembra difficile da capire o da spiegare agli altri? Sai, per esempio, oggi una cosa molto difficile è per i giovani principalmente è abbandonare tutto e andare in missione per 2 anni all'età di 19 anni, 18 anni. Oppure quando tornano dalla missione di sposarsi, mentre tutto il mondo fa il contrario. I giovani fanno scelte egoiste, non vogliono sposarsi, vogliono vivere una vita completamente diversa. Ci sono tanti altri esempi. Questi sono quelli che sono riuscito a pensare adesso. Ma quali sono gli altri comandamenti che il Signore ci chiede, che non vanno di onda con la maggior parte delle persone al mondo oggi? E non capiamo a volte perché deve essere fatto in quella maniera, ma lo facciamo perché amiamo a Dio e vogliamo seguirlo. Poi passeremo al capitolo 7 e vedremo qui una storia che all'inizio ho pensato di fosse neanche condividere con voi, ma non è giusto nascondere certe cose delle scritture, quindi il Vangelo viene insegnato al completo. Qua, subito dopo la gloria di Gericò, la storia cambia il tono un pochettino, no? Israele marcia verso Ai, città molto meno imponente, e viene sconfitta, sai? La città di Ai era molto piccola, ok? E non aveva le difese che aveva Gericò. E nonostante tutto, Israele è stato sconfitto in questa battaglia. Okay? E vedremo perché Israele è stato sconfitto. Qui. Giosuè cade a terra davanti all'arca e grida al Signore. La risposta del Signore è diretta, nel versetto 11, dice così: Israele ha peccato, essi hanno trasgredito l'alleanza che io avevo loro comandato di osservare. Hanno perfino preso delle cose interdette e le hanno perfino rubate, hanno perfino mentito e le hanno messe fra i loro averi. Qui vediamo che Israele ha peccato e questo è il motivo perché Dio non ha aiutato loro in questo momento, no? Ma perché il popolo dell'alleanza, ok? È un corpo, non una collezione di individui indipendenti, ma è un corpo completo, ok? E non persone, individui separati. Questo può sembrare duro, quello che accade qua adesso, no? Ma funziona in questo senso. Nel versetto 11, Dio dice chiaramente, avete peccato, e c'è una conseguenza per il peccato qui. E arriva fino alla confessione di Acã, ok? Allora Giosuè disse ad Acã, figlio mio, dà gloria all'Eterno, all'Iddio di Israele, rendegli omaggio e dimmi quello che hai fatto e non me lo celare. Dà gloria all'Eterno. Questa frase trasforma il significato del pentimento. Qui, ok? Confessare il peccato non è solo un atto di autoaccusa. Non è solo questo, ok? E qui vediamo che Acã confessa con una precisione che rivela come il peccato si costruisce.
Leggiamo il versetto 21, dice così, ok? Ho veduto tra le spoglie un bel mantello di Shinear, 200 sicli d'argento e una verga d'oro del peso di 50 sicli. Ho bramato quelle cose, le ho prese, ecco, sono nascoste intere in mezzo alla mia tenda e l'argento è sotto. Vediamo qui, ok? Che ho visto, ho desiderato, ho preso, ho nascosto. Sono 4 azioni che fa. E la sequenza è sempre la stessa. Lo sguardo non governato diventa desiderio. Il desiderio diventa azione, l'azione diventa segreto. Questa sequenza appare in Genesi 3:6 con Eva, in 2 Samuele 11 con Davì, in Giacomo 1, nei versetti 14 e 15, come in principio. Allora, nella nostra vita, no? Riconosciamo questa sequenza, visto, desiderato, preso, nascosto. In quella frase è più facile fermarsi o possiamo valutare la nostra vita e vedere, forse sto agendo come Achan, qui in questo momento, io vedo le cose, desidero le cose, faccio le cose e nascondono i fatti, nascondo quello che ho fatto. Ma sappiamo che nonostante i nostri errori, i nostri sbagli, possiamo fare come ha fatto il consiglio di Giosuè al popolo qui. Figlio mio, dà gloria all'Eterno, il Dio di Israele, rendigli omaggio e dimmi quello che hai fatto. Ovviamente l'omaggio oggi ha un cuore spezzato e un spirito contrito. Pentirsi, chiedere perdono. È molto bello vedere, no? Che il pentimento sincero non è umiliazione, è adorazione. E non è la fine di tutto. È il risprinto, no? Dell'alleanza, è risprintare l'alleanza, continuare, tornare e con essa avere la pace e l'amore che solo Gesù Cristo può dare. Vorrei passare adesso al capitolo 23 e 24, ok? E qua c'è forse la scrittura più famosa del libro di Giosuè, ok? Facciamo così che andiamo prima, 23 e 24, sono gli ultimi 2 capitoli della lezione di oggi. Giosuè è già un anziano, ok? Ha combattuto battaglie, ha visto le meraviglie, ha guidato il popolo e prima di morire raduna tutti e fa l'unica cosa che un profeta può fare alla fine. Racconta la storia di Dio con il suo popolo. L'ha fatto Mosè e lo fa di nuovo Giosuè qui. E poi chiede una risposta a questo popolo. Okay? Nel capitolo 23, nel versetto 8, leggiamo così. Okay? Ma tenetevi stretti all'Eterno, che è il vostro Dio, come avete fatto fino ad oggi. Okay? Dice chiaramente al popolo, tenetevi stretti all'Eterno. Lo stesso consiglio che ha dato Dio a Giosuè all'inizio, Giosuè dà alla fine della sua vita al popolo. Okay? Dico all'inizio della sua chiamata come profeta, okay? Perché era già un anziano quando ha ricevuto la chiamata di profeta. E alla fine della sua vita dice la stessa cosa, ma tenetevi stretto all'Eterno, che è il vostro Dio, come avete fatto fino ad oggi. Tenetevi stretti. Mi fa ricordare la scrittura che viene usata in Genesi 2, nel capitolo 2, nel versetto 24, che parla dell'unione matrimoniale, no? Il Signore usa il linguaggio del matrimonio per l'alleanza, come fedeltà esclusiva, ok? Le persone si sposano con una persona e devono essere fedeli alla persona che si sono sposati. E il rapporto con Dio è uguale. La nostra adorazione va soltanto verso a Dio, non a nessun altro. E è molto chiaro qui, ok?
Poi, se andiamo al capitolo 24, già alla fine del discorso di Giosuè, vediamo il versetto più famoso di tutti, no? No, ovviamente del libro di Giosuè. Dice così: e se vi par male servire l'Eterno, scegliete oggi chi volete servire. O gli dei che i vostri padri servirono di là dal fiume, o gli dei degli Amorei nel cui paesi abitate. Ma quanto a me e alla mia casa serviremo l'Eterno. Scegliete oggi. E il verbo ebraico bakar, usato per tradurre scegliere, ok? Significa selezionare con attenzione. Non è una scelta istintiva, è una decisione consapevole. Io sono consapevole di quello che sto scegliendo. E Giosuè la chiede oggi, non domani, non quando le condizioni saranno migliori. Dobbiamo scegliere oggi. Se oggi sono nella difficoltà, devo scegliere Dio oggi. Se oggi le cose stanno bene, devo scegliere Dio oggi. Se le cose sono così così, devo scegliere Dio uguale. È una scelta che non dipende dalle circostanze. Ovvero che le circostanze dipendono dalle scelte. Se io scelgo Dio, ovviamente, se sto passando momenti difficili con Dio, non è che saranno più semplici, più facili, ma avrò Dio con me. La prospettiva cambia, saprò che quello non sarà solo che per un breve momento. Prima di chiedere al popolo, Giosuè dichiara la propria scelta. Quanto a me e alla mia casa, serviremo al Signore. Poi dice, scegliete voi. Dà l'esempio qui. Io sono il capo. Io decido per primo. Farò questo. Cosa farete voi? È un esempio di dirigente qui. E c'è un discorso di anziano Rowland che si chiama proprio così, no? Scegliete oggi, di ottobre 2018, sta nella Liaona di novembre 2018. Okay? Scegliamo di credere, dice così, scegliamo di credere in Gesù Cristo e di seguirlo non perché abbiamo la certezza assoluta di ogni cosa, ma perché abbiamo fede in Lui. Scegliamo di fare quella prima scelta e quella scelta diventa il fondamento di tutte le altre. Se io scelgo oggi Dio, sarà la fondamenta di tutte le altre scelte che prenderò in futuro e cambierà il modo come vedrò le situazioni e mi aiuterà a prendere delle decisioni migliori. Il sacramento domenicale è il rinnovo settimanale dell'alleanza, con quale atteggiamento, no, arriviamo al sacramento di domenica. È una scelta nostra, è un'abitudine, siamo già abituati a fare questo, ma il sacramento lo prendo in maniera automatica la domenica, quindi ogni domenica vado in chiesa, prendo il sacramento in cui sto dicendo al Signore, io e la mia famiglia serviremo all'Eterno. Lo sto facendo in maniera automatica o in maniera consapevole? Sto decidendo di seguire Dio sapendo che devo avere come base, no? Per le scelte che farò durante la settimana, nei momenti di difficoltà che affronterò, nei momenti di rabbia, di frustrazione, avrò come base, come fondamenta, la scelta consapevole di servire a Dio, o sarà una scelta automatica, o durante la domenica lo prendo il sacramento in maniera automatica e durante la settimana le mie scelte vengono in maniera automatica e ripeto questo ciclo infinito e non ho fatto alcun progresso. Sai? Ho continuato sempre a fare scelte in maniera automatica, non sono stato mai consapevole della mia scelta di servire a Dio. È questa riflessione che ci dà Giosuè
in tutto il libro, sai? Ci sono storie di cui noi dobbiamo imparare tanto, principalmente a fare scelte migliori. Possiamo seguire l'esempio di Giosuè, l'esempio di Raab. C'è una storia qui che non abbiamo studiato, ma nel capitolo 14, la storia di Caleb. Possiamo seguire l'esempio di Caleb. Mi piace molto studiare, no, le scritture, a leggere i libri dell'Antico Testamento, perché sto imparando che non sono soltanto libri di guerre, di comandamenti ormai non più necessari, no, non è così. Eh, è un libro pieno di dottrina, di Gesù Cristo, di esempi, di amore, di storie che possono essere usate come esempi oggi nella nostra vita. E vorrei concludere questo condividendo con voi una domanda, no? E dopo aver studiato, dopo aver letto, come è cambiato il nostro modo di vedere Gesù Cristo nelle scritture? Sto cercando Gesù Cristo in ogni capitolo, ogni versetto. Sto cercando di vedere la mano di Dio in ogni capitolo, in ogni versetto, di trovare la grazia di Dio sempre nelle scritture. E lo possiamo trovare sempre, sempre, nei caratteri delle persone, nel carattere delle persone, nelle conseguenze delle loro scelte, nei simbolismi pratici della vita quotidiana. E vorrei lasciarvi la mia testimonianza nel nome di Gesù Cristo. Amen.